Bentrovati a Expo Talk, siamo qui con Laura Mussi e Mirella Cherubini. Siete vestiti un po' particolari, cosa fate qui a Expo? Buongiorno, sono Laura Mussi del Convivio di Mussi Laura con sede a Voghera e mi occupo di archeogastronomia, un'attività di vendita di prodotti antichi, e oggi sono vestita da antica romana assieme a Mireille di Taberna Romana. La mia graditissima ospite viene dalla Francia. Abbiamo fatto uno show cooking nello stand delle farine Varvello che ci ha gentilmente ospitato per far assaggiare anche a tutti gli italiani e gli stranieri presenti a Expo che cosa si mangiava nell'antichità, quindi nell'antica Roma. Ho fatto anche già altri incontri riguardo l'antica Grecia e ne avrò altri per il Medioevo, quindi ogni epoca ha i propri prodotti, le proprie specialità, dei sapori, dei gusti molto particolari, molto piacevoli, tutti da assaggiare e da scoprire. Mireille si occupa appunto di riprodurre antiche ricette tratte da Plinio, da Columella, da Piscio soprattutto, quindi delle salse con dei sapori veramente molto particolari e molto attuali, che si accompagnano bene con le carni, con i formaggi, con il pesce, dei gusti speciali. Oui, moi je viens de France, je viens de Saint-Rémy-de-Provence, où il y a une vingtaine d'années, j'ai eu l'idée de recréer un restaurant de cuisine romaine antique sur le site archéologique de Glanum. Et j'ai aussi fait toute une gamme de sauces et de pâtes à tartiner que Laura distribue en Italie, mais que moi je distribue en France, dans les boutiques de musées, sur mon site internet et sur toutes les fêtes romaines où je vais. Je fais aussi des ateliers pour les scolaires et j'ai un service traiteur, j'ai un laboratoire pour faire un service traiteur. Je me déplace pour les particuliers, mais aussi beaucoup les musées, les fêtes romaines, et pour faire toutes sortes de cocktails, mais surtout, toujours, d'après des recettes romaines, des écrivains, et aussi d'Apicius, Caton, Columelle, Palladius, etc. E come è nata questa passione, diciamo, per l'antichità e per riprodurre questi piatti? Allora, io ho fatto degli studi classici, quindi lettere classiche, ho studiato archeologia e volevo mettere in pratica queste mie conoscenze, sia storiche che archeologiche, proprio sulla tavola. Quindi ho cercato vari produttori di questi prodotti antichi per poterli poi riportare sulle tavole moderne, attuali. Quindi casualmente ho incontrato Mireille, ho conosciuto Mireille in Francia e da lì poi è nata l'idea di aprire un'attività di vendita di questo genere di archeogastronomia. Mentre per Mireille l'idea è venuta in Francia, à Glanum. Donc, quand je suis arrivée sur le site archéologique de Glanum pour tenir une petite buvette, j'ai commencé à rechercher ce qu'on mangeait à l'époque dans ce lieu magnifique, qu'est-ce qu'on mangeait à l'époque de sa splendeur, et j'ai fait des recherches. Et là, je me suis rendu compte que c'était une cuisine passionnante, très savoureuse, peut-être un peu difficile, mais j'ai su la remettre au goût du jour et la faire apprécier aux visiteurs. Et ça a été une réussite totale et les gens étaient très contents de pouvoir manger en harmonie avec les vestiges antiques. Et j'ai eu les demandes des professeurs pour faire des repas de groupe scolaire. J'ai eu des demandes d'un peu tout le monde pour divulguer cette cuisine qui est très intéressante, très savoureuse. C'est une cuisine que je qualifie de méditerranéenne, mais aussi exotique parce qu'il y a donc les produits méditerranéens, mais aussi les épices qui viennent d'Orient. Déjà à l'époque, ils connaissaient certaines épices et donc il y a un mélange aussi, moi je l'appelle douce et aromatique parce qu'il y a un mélange de saveurs et aussi de miel. Elle est souvent sucrée. On trouve souvent le miel dans les sauces, mais aussi des tas d'autres saveurs. Les Romains connaissaient déjà ce que nous connaissons actuellement, le gibier, toutes les viandes, ils étaient très friands aussi de poissons et de fruits de mer, de plantes aromatiques. C'était des très savants agriculteurs, donc ils ont acclimaté énormément de nouveaux produits qui venaient de toutes les conquêtes. Donc c'est une cuisine très savoureuse, très riche, très variée et on peut presque dire moderne.
E quindi come ci si nutriva appunto in epoca romana e come si è evoluta un po', diciamo, questa cucina? Dunque, in epoca romana i sapori erano, come diceva Mireia, molto semplici ma allo stesso tempo complessi, nel senso che c'erano tante verdure, tanta frutta, cereali, quindi dal farro, l'orzo, e allo stesso tempo si usavano delle salse anche molto molto complesse, nel senso che si univano dei sapori esotici ma anche mediterranei, molte spezie, sapori agrodolci, si usavano i datteri o altri frutti che venivano anche dall'Oriente, da lontano, tanto pepe, anche una cucina proprio particolare, che queste salse accompagnavano spesso piatti di carne, anche gli stessi vini erano molte volte aromatizzati con del miele, che era il dolcificante tipico usato per tutti i piatti, oppure c'erano vini anche con le viole, con le rose, con il zafferano o altre spezie, quindi era una cucina sicuramente più saporita, più speziata, non necessariamente però lontana dai nostri gusti, è comunque da riscoprire, ecco. Ma se, non so, l'italiano medio mangia la pasta a mezzogiorno, il romano medio che cosa mangiava? Che cosa mangiava il romano medio a mezzogiorno? A mezzogiorno mangiavano dei pasti molto molto semplici, tipo dei piccoli snack. Era la sera che si faceva una cena ben più corpulenta, sostanziosa. Se si era ricchi, se si era poveri, si mangiavano legumi, un piatto di farro o comunque pochi cereali, una cipolla e basta. Mentre se si era ricchi si facevano dei banchetti sontuosi con salse raffinate, con il famosissimo garum, che è la salsa di pesce condita con sale e erbe. C'erano le famose salse di apiccio, di columello, quelle che Mireia riproduce, quindi salsa ai datteri, salse con il miele, con olive alle spezie, quindi sapori raffinati, molto ricercati, e anche pesci che venivano da lontano, che venivano anche allevati appositamente, carne ricercata come fenicotteri, come le gru, i ghiri, tutti animali che venivano allevati apposta per le tavole dei ricchi, chiaramente. E che cosa di questi piatti, diciamo, si potrebbe un po' recuperare in qualche ristorante, cioè che non sia solo appunto specializzato? Che cosa si consiglierebbe, diciamo? Cosa fareste a cena ai vostri amici? Allora, rispondo per quanto mi riguarda, sicuramente delle salse si possono ancora riprodurre, quindi con i datteri o con le olive o con alcune di queste spezie come cumino, coriandolo. Il garum stesso si può utilizzare ancora, ad esempio in tutti i piatti a base di pesce, dà molto molto sapore. Quindi questi sono sicuramente prodotti che si possono ancora utilizzare. Secondo te, Mireille, cosa si può usare ancora oggi? On peut tout manger actuellement. Les recettes d'Apicius, par exemple, il y avait toujours, enfin en moyenne, une dizaine d'ingrédients, ce qui est très important pour nos palais. C'est un peu étonnant quand on dit à une personne il y a 10 ingrédients différents, mais pour Apicius, il disait souvent personne ne reconnaîtra ce qu'il mange. Parce qu'en fait, grâce à ces recettes, on crée des nouvelles saveurs. Donc, il faut être curieux, il faut aimer les saveurs, il faut aimer les choses différentes. Et de nos jours, il faut arrêter de manger des choses sans goût, fades, des choses uniformes dans tous les pays. Il faut trouver des nouvelles saveurs, des choses riches. Plus on mange riche, plus on est intelligent. Plus on mange riche en saveurs, je veux dire, hein, pas riche forcément en protéines, mais plus on mange de saveurs différentes, des choses étonnantes, des choses curieuses, plus on devient intelligent, plus on est riche, plus on est ouvert. Il faut s'ouvrir, comme l'ont fait les Romains, ils se sont ouverts au monde. Ils allaient conquérir d'autres pays, mais au lieu de les écraser, ils s'enrichissaient de ce que ces gens-là connaissaient, tous les mets qu'ils ont ramenés. Donc, je crois que c'est dans les mets et aussi dans la philosophie des Romains qu'il faut aller chercher ce que nous pouvons faire aujourd'hui. Une ouverture dans le goût, mais aussi dans les saveurs et dans les cœurs. Una pasta al garum non la consigliate? Una pasta al garum assolutamente la consigliamo, perché è una pasta semplicissima, in bianco, condita con un po' di olio extravergine d'oliva, un po' di garum e il sale aromatizzato con le spezie, secondo le ricette di Apiccio è buonissima, e quando non si ha nulla in casa basta comprare un po' di garum e si condisce con poche gocce una pasta squisita, molto molto anche dietetica. Tra l'altro il garum bisogna sfatare quello che spesso si sente dire
dire che era qualcosa di marcio, di putrido, di assolutamente immangiabile. Non è vero, anzi il pesce non può marcire perché veniva tenuto sotto sale con delle erbe, quindi il sale fa macerare il pesce e non avviene la putrefazione, ed è molto ricco di acidi poliinsaturi di omega 3 perché si utilizzava il pesce azzurro, e quindi è un prodotto che fa molto bene, abbassa il colesterolo, aiuta a ridurre i rischi di infarto, ricco di vitamina A, e quindi è anche molto, molto salutare, consigliabile. Ma quindi un insegnamento che la cucina antica può darci, non so, appunto per, diciamo, nutrire il pianeta, c'è qualcosa di non so, particolarmente sano o particolarmente facile da coltivare che potrebbe essere ripreso? Sì. Infatti, appunto, come diceva Mireille, proprio la dieta mediterranea è quella che è alla base dell'alimentazione romana, per cui cereali, verdure, frutta, olio d'oliva, pesce appunto lo stesso garum, pesce azzurro, per cui comunque molte erbe, poco sale, ma si usavano molte spezie per condire, quindi comunque questi sono forse alla fine gli ingredienti così del successo, quindi una cucina semplice ma allo stesso tempo saporita, e allo stesso con molti legumi, esatto, e allo stesso tempo comunque prodotti non troppo elaborati, ma diciamo che si possono anche facilmente reperire sulle tavole di tutti i giorni, a parte il garum, ma quando pensiamo a orzo, farro, quindi comunque anche cereali antichi che si devono riscoprire, i sapori meno artefatti, meno come dire, insomma più legati proprio al territorio, alla natura, più semplice, ecco. Va bene, grazie mille. Grazie a voi. Merci.